Sicilia, beggia mia, ti voglio bene, per chi mi doni tutto l'utociato, m'abbrazi, mi cunorti, mi sosteni, ed io non posso che essere ingantato. Sicilia, beggia mia, tu mi appartieni, per chi ti sento d'intra, possessato, chi so' che dici dico, e so' che tene, è come se tu fossi a mia donato. Io sogno la tua terra che ciurisci e l'uto mare quando murmuria, sogno lo solito che saccanisci in capo la vita nostra e l'acquaria, sogno Sicilia e insina che avvilisci l'anima tua, lo cuore, la poesia. Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.